VECCHIO UOMO Assomiglio a ciò che eri. Assomiglio a come eri tu. Cento anni e ce ne sono ancora in questo paradiso. Correre attorno alla stessa vecchia città. I luoghi sembrano gli stessi. E l'unica differenza siamo noi. Se solo potessero vedere, se solo fossero stati qui, avrebbero capito come qualcuno possa aver scelto di percorrere la distanza che lascio alle spalle. Perché l'amore per quello che facciamo significa, prima di tutto, amore per una terra. Legame viscerale con essa. Con quella lingua di Puglia in cui tutta una famiglia è nata e cresciuta. Ogni attimo speso tra queste viti è stato sacrificio. Proprio come ogni notte, alla sua alba. Vivere, spalla a spalla, con lo scorrere delle stagioni. È stato un viaggio cominciato più di 40 anni fa. Dentro di me lo so. Ne sono certo. Il bello deve ancora venire.